aujourd'hui, nous avons décidé de réunir différentes personnes qui sont intéressées par l'égalité des genres ou qui travaillent spécifiquement sur ce thème pour essayer de trouver des idées, des solutions. Que peut-on entreprendre maintenant pour essayer de faire avancer les choses un peu plus vite en Suisse pour atteindre l'égalité des genres? Da donne, ma anche gli uomini si rendono conto di questo problema, sentiamo che c'è una grande disuguaglianza di trattamento sul posto di lavoro, partendo dalla selezione per un colloquio di lavoro fino alle opportunità di carriera. Per le donne immigrate è un problema ancora più grande, perché oltre alle difficoltà dovute alla ricerca di lavoro quando magari si ha un bambino piccolo o anche più bambini, in più c'è il fatto di essere non svizzera, a volte è un problema linguistico, ma a volte è anche un problema che la non svizzera non è considerata, diciamo, ok per quel posto di lavoro. There's gender pay difference from 7.4% that is not explained, that is probably for a large part discrimination, which means it's 600 francs a month, or it's 7,000 francs a year per women. So that's a lot. This is not something that happens just in the job. We can also see that already little girls get less pocket money than boys. Yes, yeah. You can see the quotes. You see we are in this small part, both part-time. What nobody talks about is that the consequences either of sexual harassment in the workplace or of a woman being raped can exactly be the same. La Suisse a ratifié les objectifs de développement durable des Nations Unies et donc la Suisse est censée d'ici 2030 atteindre les 17 objectifs qui ont été fixés par les Nations Unies et l'un de ces objectifs c'est l'égalité des genres. Par exemple pour ce qui est de l'égalité des salaires, la Suisse a chuté en 2016, elle était en 11e position mondiale, en 2017 elle a chuté à la 17e position mondiale. Dans d'autres rapports, c'est difficile de comparer la Suisse à d'autres pays, par exemple les congés paternité, les congés maternité. Il y a peu d'études vraiment solides de la Suisse par rapport a d'autres pays. E anche gli uomini hanno i loro problemi, perché anche loro a volte vorrebbero magari lavorare part-time, ma poi si trovano di fronte a un muro. Se vogliono lavorare part-time devono rinunciare al tipo di lavoro che facevano prima e cose del genere. Per cui è un problema generale di tutta la società, non solo delle donne.